Due ragazzi del borgo, cresciuti troppo in fretta, con un'unica passione per la bicicletta. Un incrocio di destini in una strana storia, di cui nei giorni nostri si è persa la memoria. Una storia da altri tempi, di prima del motore, quando si correva per rabbia o per amore, ma fra rabbia ed amore il distacco già cresce, e chi sarà il campione già si capisce. E dietro alla curva del tempo che vola, c'è Sante in bicicletta, e in mano ha una pistola. Se di notte è in seguito spara e c'entra ogni fanale, Sante il bandito ha una vita eccezionale, e lo sanno i banchi, e lo sa la costura. Sante il bandito mette proprio paura, e non servono le taglie, e non basta il coraggio. Sante il bandito ha troppo vantaggio.